De notte nevere ritorno dareri tu funno che funno sento luna cantare. È iniziato dal mare e questa è la storia delle migrazioni siciliane in Tunisia, dei nonni, delle nonne che si imbarcarono a Sciacca e sono andate all'avventura. E poi si sono ammucchiate tutte a Reville, perché a Reville le case dal mare manca un chilometro. C'erano questi problemi così, non si poteva vivere, insomma, questa mafia che... C'era un ambiente siciliano, sono andate armate con le pistole, si credeva chissà cosa, invece là era tutto tranquillo. Ha incominciato a lavorare al Conghet, sotto i francesi. Prima a Reville avevano fatto sacrifici, mio padre l'unghie dei piedi bisognava tagliarci con la forbice per portare la vigna, perché a quei tempi scarpe non avevano, la Boficia era terra grossa, terra pesante, e camminavano scalze. Purtroppo ci incolpano di aver sfruttato, invece non è vero, perché non abbiamo sfruttato niente, l'abbiamo rimesso, perché se non andavamo rimaneva così. Quando l'Italia dichiarò la guerra alla Francia, essendo la Tunisia un protettorato francese dal 1881, molti italiani vennero internati. Questo era coraggioso e è voluto rimanere italiano, e per essere rimasto italiano gli americani gli hanno sequestrato i beni. C'è un piccolo alimentare, gliel'hanno sequestrato per non so quanti anni, come i francesi hanno fatto a noi. Finito la guerra, sull'azienda ci hanno messo un sequestro, a parecchi italiani l'hanno espulso e ci hanno levato l'azienda, che era, dicevano, politicante, però era la scusa che mio padre veniva pagato come un operaio e tutto il raccolto se lo prendeva lo Stato francese. L'Albi chiedevano adesso che abbiamo preso l'indipendenza come state voi italiani? E io non so che ci ha risposto, dice, voi prima eravate somalo, noi eravamo la barda e il francese si metteva a cavallo sopra. Dice adesso è cambiato tutto, dice adesso state meglio, dice sì, diceva adesso i francesi sono diventati somali. Noi siamo alla barda e voi lo mettete sopra. Dice quando per noi italiani non è cambiato niente. Poi quando ci stavamo riprendendo, nel 64 ci ha detto Rimore la Giabbotto, i Mori sarebbero gli arabi. Nel 64 ci hanno tolto le terre e stiamo a correre sempre dietro i terri. Scompare il lustro da luna, colore torna, pare che piange, di notte nevere ritorno dareri tu funno che funno sento luna cantare.